Allora, grande Mattia, mitico. Allora, oggi sono molto contento, innanzitutto di fare la coach con te, che questa è la prima. La seconda è che sei uno dei miei pochissimi clienti della mia stessa città, quindi sei di Pisa, quindi cavolo, cioè, perché te lo sai, l'hai visto anche con quello che stiamo facendo, che cioè, lavoriamo con tutta l'Italia, no? Hai visto che te quando fai le lezioni live, sono veramente poche le persone di Pisa, di Livorno, insomma, di qui vicino dove stiamo noi, perché stamattina mi è successa una cosa fantastica, guarda, cioè, giusto per raccontarti questa piccola parte, perché ormai sei il nostro cliente VIP, quindi magari ti fa piacere anche vedere le persone, cosa succede all'interno. Che diciamo, un cliente che era siciliano, un altro delle Molise, un altro di Pordenone e un altro era del Piemonte di Torino, ok? E poi c'era anche un altro ragazzo di Verona, ok? Allora a un certo punto ho detto una cosa proprio in pisano e ho visto che proprio non ha capito nulla nessuno. E poi l'ho ribadita, no? Fa dai, no? E allora me l'ho guardato e fa, Giovanni, ma cosa vuol dire? Cioè, ma ho detto, ragazzi, qui bisogna stare veramente cosa si dice, perché cioè, a volte siamo anche difficili da comprare per gli altri. Vabbè, comunque, a parte questo piccolo particolare, visto che sono con un pisano di casa, allora, a parte tutto, come sta andando, come ti trovi? Vai libero, trasparente, con massima sincerità, anche se ti vedo, quindi so già un po' come sta andando. No, mi sto trovando bene all'inizio, sai, un pochino d'adattamento ci vuole, poi ho dovuto prendere confidenza con tutto il materiale, però piano piano ora mi sono creato il mio ritmo. Tra l'altro io mi segno tutti gli allenamenti che faccio, così poi vedo magari anche tutti i progressi che ci sono da volta a volta, perché poi l'intensità ogni volta cambia, cioè più lo fai, più lo sai fare meglio e meglio è. Quindi mi sto trovando molto bene, sinceramente, sono proprio contento. Sono contento anche delle live, quando si fa insieme, sono molto contento, perché poi mi piace, diciamo, tutte le volte magari vai un pochino meglio, quindi prendi fiducia e insomma c'è tutto insieme di cose, però sono contento, molto contento, davvero, mi piace molto. Bene, questo mi fa tanto piacere. Allora, io voglio capire una cosa, no? Magari perché questo te lo chiedo anche più per chi vedrà questo video. Tu avevi già fatto qualche attività di fitness online? Online mai, ne avevo sentito parlare, ma mai Quindi fatto. tu prima Mai. esperienza. Sì, E di fitness in generale, sì, eri iscritto in palestra, se non ricordo sì, male. sì, sì, sì. Ok. Poi l'ho fatta per altri motivi, per motivi riabilitativi, però in generale sono sempre stato iscritto in palestra. Ok. Che differenza ci trovi fra una palestra e un'attività fitness online? E io ci tengo a ribadire il concetto che non faccio fitness online. In questo momento qua Cioè, lavoro al 90%, anzi 99% di online perché c'è la pandemia, però il mio non è un concetto di fitness online, punto, ma è semplicemente un mezzo e il miglior strumento che mi permette di, uno, interagire con le persone, due, e lo vedi anche con quella quantità di persone e anche delle partite, due, di portare avanti un'attività sulla parte di comunicazione e oggi anche di strumenti, però questo è, diciamo, la base di tutto. Bene, volevo capire questa cosa perché mi fa proprio piacere sapere senti, cosa ne pensano i clienti. la cosa che ho notato io è che siamo molto più seguiti così, paradossalmente, rispetto a quando andiamo in palestra. Cioè, in palestra ti danno il programma, te che tu lo faccia bene, che tu lo faccia male, nessuno ti viene, almeno dove andavo io, nessuno ti viene a vedere se lo fai. Può capitare, ma capita pochissimo. Invece, secondo me, anche con questa interazione che abbiamo, poi te sei molto bravo, cioè ci segui, ci stai dietro, secondo me te vedi meglio i nostri progressi e vedi anche meglio se facciamo bene una cosa o la facciamo male e ci correggi, che è la cosa più importante poi per ottenere un risultato, no? La correzione di intensità sempre, insomma, farsi sentire, secondo me è quella la grossa differenza. E in più anche il fatto di poterla fare da casa, secondo me, aiuta di più, nel senso mezz'ora al giorno la trovi sempre, invece magari chi deve andare in palestra, ha gli impegni, magari salta quella volta che dice no, sono stanco, non voglio andare fin lì. È una stupidaggine, però a volte succede. Invece così trovi sempre, secondo me, mezz'ora al giorno la trovi sempre, ecco, per allenarti. Quindi secondo me anche questa è una grande differenza tra le due cose. Bene, questa è musica per le mie orecchie perché te, come sai, ho gestito anche palestre in prima persona e con più persone e niente, proprio io ho sempre visto questo problema perché fondamentalmente quando
ho creato il marchio per le mie palestre Hashtag Ready, io cercavo di fare qualcosa di accessibile per le persone, ma poi perché comunque venivo cioè sono stato tantissimi anni all'estero, quindi quando sono tornato a casa ho visto che c'era una grossissima differenza fra quello che era il servizio classico delle palestre e quello che comunque poteva essere il fitness, un mondo che mi ha sempre appassionato, mi ha sempre coinvolto e che ho frequentato tantissimo. Lascia stare che poi ho fatto il pugile professionista e tutto, però conoscevo molto bene il mondo delle palestre, quindi mi piaceva proprio iniziare a lavorare nel mondo delle palestre. Detto questo, cosa succede? Succede una cosa molto semplice, che fondamentalmente quello che poi mi sono reso conto che sì, l'accessibilità, la cosa figa, è tutto bello, ha funzionato molto molto bene prima della pandemia ovviamente, ma comunque durante la pandemia, che comunque già mi stavo specializzando e già avevo lanciato dei videocorsi, allenamento e tutto, mi rendevo conto che l'80% delle persone va in palestra e non ottiene risultati e poi molla anche nelle prime, cioè il famoso pago l'abbonamento ma dopo non ci vado così tanto per darci. Quindi questo è un concetto completamente che secondo me è sbagliato e io sono esperto in quello che faccio, che è tonificazione e dimagrimento, poi con altri trainer che abbiamo un partner facciamo anche altre cose, con Gaspare facciamo ipertrofia, sala pesi, con Catwell, insomma c'è un sacco ombretta, tonificazione più femminile con elastici, cose varie, ognuno poi il suo, no? Quindi avere un mondo di specialisti a portata di mano e soprattutto che puoi allenarti dove vuoi, quando vuoi, perché secondo me l'allenamento, io credo fortemente che oggi insegna anche quello che è successo alla pandemia, che fondamentalmente cioè, l'attività fisica, sport, Sì. movimento, chiamalo come ti pare a te, va fatta sempre, cioè, magari c'è il periodo graffo e meno, ma la devi fare sempre, cioè nel senso, anche perché stare bene, stare in salute, prendere di più e quindi ho cercato di creare qualcosa di, diciamo così, più performante. Però ora andiamo un po' alle conclusioni, visto che tu eri da un pochino fermo e tutto. Quali sono stati i tuoi risultati? Cosa dobbiamo fare? Dopo andiamo diritti al punto in modo maniera da disegnare le prossime settimane. Senti, io avevo preso un po' di peso perché era tanto che ero fermo, poi avevo avuto un problema a un ginocchio, ho avuto la lesione, la rottura del legamento crociato, quindi sono stato un bel po' fermo, senza fare attività, eccetera. E il mio obiettivo era quello di perdere peso, mi sto seguendo anche insieme ad Anna con un piano nutrizionale che mi ha fatto lei, e con la nutrizionista, che secondo me è fondamentale, no? Una corretta alimentazione con l'allenamento è fondamentale per ottenere risultati. Assolutamente E sì. chiaramente devo perdere ancora, però diciamo che siamo già più o meno a metà dell'obiettivo, quindi sono contento. Quindi Quello vado a sì, memoria hai perso 3,5 kg. 3,5 kg, 3,5 Ok, kg, perché mi sì, sì. ricordo che tu dovevi perdere 7 kg, guarda, me lo ricordo. Sì, circa 7 kg, sì, sì, Esatto, esatto, perché ho sì. visto proprio 2 o 3 giorni fa la tua cartella archivio di tutto quello che deve essere Sì, fatto. Bene, sì, allora, adesso che io mi occupo naturalmente di tutta la tua parte, di ok. 360 gradi, perché hai fatto un percorso di coaching di 3 mesi, e dove hai acquistato anche il programma Allenamenti Casarelli. Allora, quello che ti voglio dire è questo. Bene, visto che oggi siamo, diciamo, all'ultima tranche del percorso. Voglio capire come vuoi, naturalmente poi parleremo di come continuare il nostro rapporto, le cose e tutto, ma non voglio parlare di questo. Cosa ti aspetti nelle prossime 4 settimane di tua attività fisica? Vabbè, Quale sarebbe sicuramente l'obiettivo che vorresti raggiungere? il raggiungimento dell'obiettivo, quello del Ma peso, l'obiettivo ovviamente. possono essere anche più di uno, eh? Cioè tipo Sì, arrivare a fare 50, c'è un ragazzo che con me ha scommesso che non riusciva a fare i piegamenti braccia, ora ne fa 30 di seguito, siamo arrivati come obiettivo a marzo fare 50 piegamenti braccia. allora, senti, sinceramente la cosa che a me mi fa, diciamo, arrabbiare quando faccio esercizi, ad esempio, faccio gli affondi, gli squat, dopo un po' il mio quadricipite mi fa male e mi dice proprio ciao, arrivederci. Vorrei durare un po' di più a fare quel tipo di esercitazioni lì. Mi arrabbio, non hai idea, Giovanni, Ok. tutte le volte, anche nelle live, no? Mi ripeti, Mattia, se ci metti la mano sulla coscia non è che fa meno male, no? Mi No, dici. no, Quella, quella cosa lì è una stupidaggine, lo so, però mi dà noia perché vorrei, capito, quando vado vorrei durare un pochino di più. Invece proprio a volte, ora arrivo proprio quando seguendo allenamenti in casa ready, ci sono magari degli esercizi che durano un minuto, durano 45 secondi e quindi ci recupero. Ora arrivo proprio alla durata dell'esercizio preciso. All'inizio, per dire, dopo 30 secondi, il quadricipite mi faceva ciao. Ecco, vorrei anche fare un pochino di più, ecco, quella cosa lì è un obiettivo, cioè secondo me piano piano allenandosi, poi piano piano ce la fai, però quello è un obiettivo.
Bene, Così che ok. Perché lo vuoi così tanto, vuoi raggiungere questo obiettivo? Beh, innanzitutto perché io ho giocato un porta, mi piacerebbe comunque rigiocare e quello è uno degli esercizi che ho sempre fatto quando giocavo e non avevo problemi. Invece mi fa problemi e mi dà noia. Ecco, è una cosa anche proprio psicologica. E in più perché mi piace, cioè sono esercizi che mi piacciono ma li voglio fare bene. Questo, io sono un perfezionista, mi piace sempre fare le cose per Quindi bene con questo la per giusta. te è, diciamo, il tuo punto dolente e vorresti migliorarlo. Ok, Sì. diamoci in quantità, con quanti affondi vorresti fare in maniera perfetta, come quando fai le lezioni live con me per essere Io soddisfatto. fare almeno un minuto e 20 consecutivi senza avere dolore, ecco, quello lì. Che proprio, c'è proprio il muscolo che mi dice proprio addio, eh? Cioè, e poi sai, lo sai meglio di me, quando il muscolo ti dice addio, Ma io lo so perché ti eh, dico addio, perché devi perso proprio tutto il tono muscolare e sei pieno di sì, acido sì, lattico. sì. Io lavori lattacidi, poi sto studiando, ora sono uno studente di scienze motorie io, quindi Wow, sto studiando tutte quelle cose lì, tutti i lavori lattacidi. Io sono come uno, cioè quando c'è una differenza, no, tra gli atleti fuori forma e gli atleti in forma, è tutto il recupero dell'acido lattico. Io credo che in quella tabella lì di essere, quando ho iniziato l'allenamento, credo di essere stato proprio nel puntino più basso, no? Quando proprio non c'è un recupero lattacido per niente. Io tutto l'acido lattico per smaltirlo mi ci voleva un po', ed è quello che vedi, no? Se un atleta è in forma o fuori forma. Ecco, io ero fuori forma totalmente, piano piano, anche, avevo perso anche tonalità muscolare, quindi insomma, piano piano, però ora va meglio, quindi quello. ok, Sì. ok. Quindi se tu arrivi a fine marzo, che ti faccio fare un minuto di seguito di affondi alternati con peso, senza peso, o senza peso, ok? Senza, Corpo però libero, saresti contento. sì, sì, sinceramente sì, è una cavolata magari, però è psicologica la cosa, Ok, quindi sì, perfetto. me li facevano fare, quando giocavo me ne facevano fare, sai, in porta, Sei pronto a realizzare questa cosa? sì, sì, Ti ci porto io. Ora che lo sì, so, quando ti alleno so cosa devi fare, anche perché poi è il tuo programma, quindi perfetto, esatto, va bene. Ci arriviamo, quindi così poi la prossima volta direi come è raggiunto un minuto. Allora, io ci tengo a esatto. precisarti una cosa, visto che comunque le nostre interviste hanno anche una grande visibilità e tutto, vorrei, se ti fa piacere ovviamente, lo faccio per tutte le persone, siccome sei un libero professionista, sei un imprenditore, di cosa ti occupi? Io sono un piccolo imprenditore, ho un banco al mercato, bancheria per la casa. Monto vabbè, a Tirrenia, a Pisa e a Viareggio. Ho iniziato gennaio 2020, insomma, è stato un inizio un po', è stata una grande idea, dai. Come direbbe Però Ivo Zanicchi, il prezzo è giusto. esattamente, sì, quando uno proprio ha quelle idee geniali, no, che sceglie bene il periodo, il tempo, capito? Però non si molla, no? Ora sì, Certo. che si lavora, si Io dà il lo dico massimo. per due motivi. Ok, uno, vabbè, mi interessa per anche te, darti un po' di visibilità, mi fa piacere. Sei un Grazie. amico, sei una brava persona e meriti comunque di avere un po' di visibilità. Seconda cosa, non da poco che sei un ragazzo che comunque si dà da fare, ha delle problematiche come tutte le persone, sei un imprenditore, quindi sicuramente neanche molto di più rispetto al classico dipendente e nonostante tutto riesci a allenarti e trovare la giusta diciamo, dimensione per prenderti cura di te stesso e stai ottenendo dei risultati e oltretutto sei una persona che studia scienze motorie e si fa Eh, allenare. Quindi sei una persona veramente proprio alzo il cappello, faccio chapeau, complimenti, Grazie. bravo e ti posso garantire che arriveremo all'obiettivo. Quindi adesso che manca anche poco, sarà meglio salutarci che fra Eh, 25 minuti abbiamo lezione. Tra l'altro eh, stasera abbiamo una bella lezione. Adesso quando ti allenerò e quando hai il tuo programma da fare saprai cioè io ti guarderò con altri occhi perché so qual è il tuo obiettivo più specifico perché all'inizio ci siamo detti qual è il tuo obiettivo a lungo termine e stai facendo un ottimo percorso perché sei a 2 mesi di percorso con noi insomma siamo a metà e a poi metà. soprattutto venivi da una fase veramente completamente fuori forma, no? E sono contento che di averti fatto riprendere la forma e adesso di a cominciare già anche a pensare a cose più specifiche. Questo mi Esatto. fa veramente tanto piacere perché vuol dire che ti
diciamo, focalizzando e sempre di più anche stai facendo un lavoro di visione su quello che è poi quello che vuoi fare, quindi ci sei dentro, stai entrando nel giusto flow Proprio dell'energia. confidenza e quindi sta piacendo moltissimo, davvero, sono veramente contento. Bene, Veramente. ottimo, ottimo, ottimo. Allora, complimenti e niente, ci vediamo fra poco, grazie del tuo Vediamo. tempo e ci vediamo per la prossima puntata che dirai come hai fatto come hai raggiunto il tuo obiettivo. Esattamente. Top, grande, grazie Mattia. Ciao Giova.